Cinerella, grandi novità! Vieni presto! Presto, corri! Sì, sì, ma calmo, sono Brody! Tu una volta, ti prego! Aiutaci! C'è un topo straniero, faccia nuova! Mai vista prima d'ora! Abbiamo un istope! No, no, no! No, è un istopo, non un istopa! Quanto è carino! È grasso! Cinerella, vuole uscire! Vuole uscire! Sì, sì, adesso, calmatevi, da bravi! Zic, zic, Cinerella! Zic, zic! Ehi, ehi, ehi! Senti, giovanotto, non eccitarti! Non devi aver paura! Noi ti vogliamo bene! E anche Cinerella! È buona, tanto buona! Oh, così mi piaci! Vieni, su! Zuc, zuc, zuc! Ecco, dacci! Zuc, zuc! Oh, poverino, guarda! Com'è simpatico! Com'è carino! Sei troppo grasso, ti chiamerò Gas Gas! Gas Gas! Da parte del re! Che cosa vorrà, Cinerella? Che cosa dice? Non lo so! Povera Cinerella! Se sta un attimo tranquilla, c'è qualcuno che le strilla. Cenerentla, Cenerentla! Cenerella, Cenerella, sempre in moto, Cenerella. Su in soffitta, giù in cantina, dispari i letti, vai in cucina. Lava i piatti, il fuoco accendi, poi cuci, stila, stendi. Benché non stia mai ferma, le ripeto sempre in coro. Al lavoro! Al lavoro, Cenerella! Già, al lavoro! Sapete che vi dico? Che Cenerella non andrà al ballo. Cosa? Non ci andrà? Che cosa hai detto? Vedrete. Le daranno tanto e tanto di quel lavoro che non riuscirà mai ad occuparsi del suo vestito. Oh, povera Cenerella. Ehi, ho trovato! Ho trovato il vestito è un po' antiquato, ma se noi ci diamo da fare, si può rimodernare. Con qualche nostro intorno, che del punto a giorno, potrà la festa andare con il principe a ballare, e sarà fra tutte quante la più bella. Troveremo tante belle cosine per il suo vestito. Le faremo una sorpresa. Sorpresa, sorpresa, una bella sorpresa per Cenerella. Buon compleanno! No, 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 no! Hai visto cosa ha fatto? Come avrà fatto? Oh, guarda, guarda! Non è magnifica, eh? Che ne dite? Topi? Cenerella, guarda, guarda, guarda! Una scarpetta, una scarpetta! Una scarpetta! La tua scarpetta, Cenerella! La tua scarpetta! Oh, chissà cosa succede! Ma che diavolo ha? Non lo so, andiamo a vedere, sì! Cenerella, sta attenta, Cenerella. Sei in pericolo, Cenerella, sei in pericolo. Cenerella, attenta, dietro di te. Dietro di te. Pericolo, Cenerella, pericolo. Attenta. Cosa? E porta, attento. Sei in pericolo. No, non può farlo, non può rinchiudere Cenerella. Attento. Dobbiamo prenderle quella chiave, Cascas. Dobbiamo assolutamente riuscirci. Eccolo, arriva, il duca. Il duca, dici? Il gran duca, con la scarpetta. Dobbiamo prendere la chiave, presto. Sì, sì, chiave. C'è un topo qui in casa, faccia nuova, mai visto prima. Un topide, ospite. Un ospite. No, non è un lei, è un lui. Subito, Cenerella, subito. Ehi, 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 senti, giovanotto, non ti scaldare, non devi avere paura. Noi ti vogliamo bene, e anche Cenerella, è buona, tanto buona. Ah, così mi piaci, vieni. Oh, grazie, zic zuc. Oh, poverino, guarda com'è simpatico. Come così va meglio? Sei così grasso che ti chiamerò Gas Gas. Gas Gas? Ehi, senti, hai mai visto un gatto? Gatto? Già, gatto, Lucifero. È cattivo, è falso, ti salta addosso e ti mangia. Hai capito, Lucifero. Lucifero? Sì, sì. Ehi, senti, è quello Lucifero? Lucifero, sì, è lui. Gas prende Lucifero e se lo mangia. Sta a guardare. No, Gas, ascoltami, Lucifero non scherza, è cattivo. Andiamo, coraggio, si mangia! Si mangia, si mangia. Lucifero, come facciamo a uscire? Dobbiamo fare un piano.
statemi a sentire. Ho una buona idea. Adesso uno di noi esce fuori, uno solo. Lucifero gli corre appresso. Lui si infila in uno di quei buchi e viene occupato Lucifero mentre noi ce la filiamo. Zic! Zic! Vediamo chi tocca uscire per primo. Toplone dietro, front! Front! Resultat, cod! Cod! E ora? Uno, due! Faccio bacio uno e due. Povera Cenerella. Se sta un attimo tranquilla, c'è qualcuno che le strilla. Cenerella! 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 Sempre in moto, Cenerella! Giù il soffitto, giù in candela, dispa i letti, fai cucina! Lava i piatti, fuori macelli, un lavo di vestiti. Comandano sempre loro e ripetono tutti in coro, al lavoro! Al lavoro, Cenerella! Già, sempre al lavoro! Sapete che vi dico? Cenerella non andrà al ballo! Cosa? Non ci andrà! Che cosa hai detto? Vedrete! Le daranno tanto e tanto di quel lavoro che non riuscirà ad aggiustare il suo vestito! Povera Cenerina! Ehi! Ho trovato! Ho trovato il vestito antiquato, ma se noi ci diamo da fare, si può rimodernare con un bel nastro intorno. E nel punto a giorno potrà la festa andare, divertirsi e ballare, e sarà fra tutti quanti la più bella. Senti, senti, devi andare per la festa, Cenerella, se deve essere la più bella, subiamoci da fare. Io lo taglierò con le forbici. E io lo cucirò, ecco qua. Questo è lavoro da donne. Voi cercate dei merletti. E faremo un bel vestito a Cenerella. Faremo un bel vestito a Cenerella. Seguimi da Stas, troveremo tante belle cosine per il suo vestito. Le faremo una sorpresa. Sorpresa, sorpresa, una bella sorpresa per Cenerina. I sogni sono felicità. E sono non è pensieri. Andiamo, molla, molla!